gonfie e gonfie come una rana che poi esplode. Ma io, Francesco Piccolino, la morte l'ho guardata dritta in faccia e ho visto che aveva la mia stessa faccia, ma non mi metteva paura. La mia faccia l'ho incontrata nella morte che si rivolgeva e mi diceva che il suo contrario in essa era per intero contenuto, se solo lo avessimo attraversato, come nostro Signore ci ha insegnato e ovunque ci mostra, senza paura. Lui, che è l'unico vero cavaliere, è il nostro unico vero re. E allora io, poveretto indegno, l'ho ascoltato sillabarmi le sue parole d'amore, che poi erano le mie parole intese per intero, quelle che non riuscivo a far risalire dal mio cuore, o che si manifestavano distorte, come versi di una canzone che sa paura di cantare perché è troppo nuova, perché chi l'ascolta la possa capire. Per tanti anni ho provato a essere tutto quello che mi si chiedeva di essere. Per anni ci ho creduto e mi sono impegnato al massimo per primeggiare ovunque mi si facesse balenare un futuro di gloria. Ma più il miele del successo riempiva gli otri delle mie azioni, più la sua dolcezza mi disgustava. Ho cercato di vivere nella prodigalità dei cavalieri, nel mondo magico che mio padre mi descriveva ogni volta che tornava dai suoi viaggi in Francia, dove dame bellissime invitavano a sigolar tenzoni pretendenti che giostravano per loro e sono di una diafana bellezza indescrivibile. Ero ricco e a tutti la mia ricchezza regalavo, ma figlio di mercanti poi avevo imparato a regalarla con oculatezza. Amministravo così la mia generosità. Regalavo ai ricchi come d'uso fare in ogni contrada e come il mondo si compiace perché nulla vada disperso indecorosamente. Dei poveri non bisogna far conto. Sono una piaga, pensavo, che subito impiegano quanto ricevono nella trasformazione in cibo dei loro bisogni primari e tutto il giorno dopo ricomincia, come in un vizio che mai ha fine ed è inutile loro insistervi. Davvero mi faceva schifo la povertà e mi chiedevo come i poveri potessero anche soltanto osare di farsi vedere in giro. Questo